Avevamo deciso a un certo punto di non collaborare più con il calcio Treviso. Eravamo tutti d'accordo, però dopo la sconfitta del Livorno, dove noi avevamo già dato le dimissioni, abbiamo deciso di ritirarle. Lo staff medico resiste, termine ultimo 30 giugno, poi si vedrà. Insomma, le voci di abbandono del Treviso da parte dei medici, Munarolo, Sarto e Girardi, che da anni seguono il gruppo biancoceleste, sono state spente. Certamente avanzano stipendi da mesi, certamente pare fornitori, strutture mediche e altro sono in attesa di essere saldate per le prestazioni offerte ai giocatori. La fiducia ora è tutta per mister Gotti. La barca che sta affondando non si abbandona. Non si abbandona per motivi etici, per motivi morali e anche per l'ottimo rapporto con lo staff tecnico, soprattutto con il mister, per cui se dobbiamo affondare, affondiamo tutti, se dobbiamo salvarci tutti. Setten ha assicurato i medici, nonostante le gravi difficoltà che il Treviso sta attraversando. Il presidente Setten, che si trova in difficoltà, con noi è stato un po' così, di poca parola, però sicuramente è stata una persona che ci è stata sempre molto vicino. La vittoria sulla Triestina in casa ha ridato fiato e morale al gruppo giocatori. Per carità, 7 punti dalla quart'ultima sono un abisso, ma sognare non costa nulla. Siamo riusciti a prenderci 3 punti che ci separano dalla depressione, perché la partita di martedì scorso ci aveva messo in una brutta situazione, soprattutto dal punto di vista morale e mentale. E invece il provare a noi stessi che siamo capaci di fare alcune cose, come è successo sabato, fa rialzare la testa.